Quido! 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 Non si vede la staccata! Frena! Frena! Fatto, fatto, fatto! Bravo! Porca miseria quanto è in alto! E sono 45 metri di dislivello dal rettilineo giù davanti ai box, fino a lì su. Poi giù lì, bravo! Dopo questa lunga entri nel serpettone! Si sono uno sequestro di curve dove bisogna adottare l'accordo dall'alto! È importante però non perdere il ritmo! Perché poi diventano sempre più strette! E si può perdere tantissimo tempo! Mi sembra che più che il tempo stai perdendo il fiato! Questa non l'hai fatta benissimo! E anche questa? Com'è questa? E anche questa è chiusa, mamma mia! Quanto è difficile! Adesso cosa vedi? Cosa vedo? Non vedo niente Guido! Vedo il cielo! Guarda avanti, vedrai che torna l'asfalto! Oh! Adesso si che vedo! Discesa! Curvone da bello alla 10! C'è una grossa buca! È una volta in quattro chilometri! Lo vedo! Dove ci pifano i 200, tu hai la 180! Occhio che la prossima curva è stretta! Non è una curva! Tornate di montagna! Sei pianura! È l'ora di smontagna! Quince veloce! Quanto è lunga la pista? 5.513! Quante curve? 20! A sinistra! 11! A destra! A cubo! No! Non lo so! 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 a conoscerla si può frenare più avanti ma e come fai a fidarti? guarda che curva i talenti si fidano di se stessi adesso sei in un tratto con l'asfalto fresato stai giù in piega a destra che tiene in tutto il tratto tortuoso è un tratto molto tortuoso, si si fa con la marcia corta addirittura la vado simpia la fai prima sorpassare è difficilissimo non devi sorpassare nessuno gas, anche questa, gas anche questa è bella chiusa, eh Guido eh, vai vai piega che tiene piega che tiene, vai gas e adesso mi pare sto cercando di toccare il gomito non ci arrivo, non ci arrivo ti manca mezzo metro ma è bella che te l'ambo lo senti non sento niente sei andato lungo stavo per andare lungo no sei andato lungo, si può attaccare l'ultima curva? si è possibile portare l'attacco all'ultima curva ma inevitabilmente vai a finire largo hai sbagliato, non fare come pazza adesso tranquillo, ti sono già passato a te Guido va bene, vieni qua toglie cammina, vai toglie cammina, vai toglie cammina, vai